possa usar cada um dos teus filhos e das tuas filhas que aqui estarão, Senhor, fazendo uso, Senhor, da oportunidade, Senhor, quer seja para pregar, quer seja para orar, quer seja para louvar, que seja feito tudo, Senhor, debaixo da tua direção. Pai, te pedimos a tua bênção e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Acomodate-vi. La sorella Jéssica, a Loudária Jéssica e sorella Valdirene. Para lodear ao Senhor. Lodare. Pronto. Per lodare ao Senhor. A pace a tutti. Cantiamo l'inno di numero 331, 331.
165. Cento 45 allora, abbiamo sbagliato qua, non so il motivo. 145. Meu Senhor, allora è con rispetto Immiro il cielo che fai il tuo volere, per lo splendor di stelle settetano e il mondo intero che manda il tuo potere. Un canto in cui innalzarte, Signor, grande sei tu, grande sei tu. Un canto in cui innalzarte, Signor, grande sei tu, grande sei tu. Olor che voi vaigando per i monti e degli c'è un 150 e vedo giù immensi prati vedi e il cielo ascolta e murmura. Un canto e tu innalzate, Signor, grande sei tu, grande sei tu. Un canto e cui innalzate, Signor, grande sei tu, grande sei tu. E nel pensar che il Salvatore in terra venne a soffrire un uomo peccator, che li portò su un Golgotha nei mali e che morì per darmi pace e amore. Un canto in cui innalzate, Signor, grande sei tu, grande sei tu. Un canto in cui innalzate, Signor, grande sei tu, grande sei tu. Quando Gesù ritornerà dal cielo e gioia pieno mi darà lassù, mi prostrerò davanti al suo bel trono per proclamare, Signor, grande sei tu. Un canto in cui innalzate, Signor, grande sei tu, grande sei tu. Un canto in cui innalzate, Signor, grande sei tu, grande sei tu. Amém. Glória a Dio. Adesso il nostro diacono Ramon per continuare il culto. Va bene? Glória a Dio.
tutti. Che il Signore possa continuare a benedirci anche quest'anno. Sappiamo che già è una benedizione respirare nell'aria che il Signore ci ha donato. È già una benedizione essere qui, vedere le persone care a noi. Non diamo questo per scontato perché non è obbligatorio che domani ci alziamo e vediamo tutti quelli che vogliamo bene, no? Non è scontato che il Signore ci dia un'altra opportunità per parlare della sua opera domani. Quindi facciamolo oggi, facciamolo ovunque sia e quando sia necessario. E quindi se vediamo da un punto di vista, come ha detto il pastore, è cambiato solo il numero finale dell'anno, però la nostra opera, la nostra fede deve essere la stessa. La stessa per qualcuno e non la stessa per alcuni, perché qualcuno di noi deve mettere ancora più forza in questa opera, deve ancora tirare fuori questa consapevolezza che noi amiamo il Dio eterno, che noi serviamo al Dio che lo può tutto. E come sappiamo, a fine di anno ognuno fa le sue richieste a Dio. Io sinceramente non gli chiedo grandi cose materiali perché questo passa, anche se è molto importante per noi, però sono cose che passano, no? Però dicevo che una cosa ho chiesto al Signore, come le dicevo a voi, è questa che dice così. Poi, come sappiamo, chi dice io quest'anno voglio avere più tempo per me, io voglio avere più tempo per la famiglia, io voglio avere un lavoro meglio, voglio risparmiare un po' più di soldi. Ognuno è libero di chiedere al Signore quello che vuole, perché non è il mio compito dirle a voi cosa chiedere. Però io una cosa ho chiesto al Signore, come dice il Salmo 27:4. Una cosa ho chiesto al Signore, e quella ricerco abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita, per contemplare la bellezza del Signore e meditare il suo tempio. Quando abitiamo nella casa del Signore non abbiamo bisogno di più niente. E quindi io spero che questo per noi che siamo persone che abbiamo intrapreso la strada giusta, che è quella di seguire il Signore, questo sia un po' per tutti, no? Che anziché cercare più tempo per noi, cerchiamo più tempo con il Signore. Se oggi il Signore non ci ha dato più tempo a noi è perché noi non abbiamo concesso tempo al Signore. Se oggi noi abbiamo pochi soldi è perché noi non siamo stati fedeli con il Signore. Se oggi noi non abbiamo anche salute è perché noi non l'abbiamo messo nelle mani del Signore. E quindi quando abitiamo nella casa del Signore, queste cose sono in un secondo piano. E poi il Signore ci dà l'opportunità di contemplare la sua bellezza, di capire perché siamo qua. Questa è una cosa molto bella. E questa è la bellezza, contemplare, sapere perché il Signore ci ha creato. Sapere e perché ci dà l'opportunità e la consapevolezza, non solo l'opportunità possiamo averlo tutti, ma consapevolezza ci abbiamo in pochi, di parlare del Signore, sapere quale sarà la nostra fine e perché ci ha creato. Questa è una grandissima opera che il Signore ha fatto, questo si chiama contemplare tutte queste cose che Dio ci ha donato, perché si è fatto uomo per abitare fra di noi e capire e farci vedere, come ha detto, che noi in Cristo possiamo fare tutto. Però senza di Lui non possiamo fare niente, nulla. Quindi già da qui possiamo capire bene qual è stata questa meravigliosa opera che
che il nostro Signore Gesù Cristo ha fatto per noi. E lo ripeto di nuovo perché questo è molto bello e molto saggio per cominciare l'anno. Una cosa ho chiesto al Signore, solo una, non 1000, una. E quella ricerco sempre. Io l'ho chiesto, però la ricerco anche. E quella ricerco, abitare nella casa del Signore, non un giorno, non una settimana, non una volta a settimana, tutti i giorni della mia vita. Ma non abitare lì e stare a dormire. Abitare per contemplare la bellezza del Signore e meditare il suo tempio. Questa è bella, eh? E a me questo mi riempie di gioia e rido per questo. Perché questa è una cosa sicura. Amen. E quindi che ognuno di noi quest'anno metta un po' di questo versetto, o non un po', tutto questo che ci ha lasciato il Salmo 27,4, e possiamo continuare la nostra vita fino ad oggi che ci ha portato qui il Signore, possiamo continuare così. E nel nome di Gesù sarà così. Amen. E quindi ora dobbiamo pregare. Non so se Ivanette te la sente di venire qua e pregare per la vita del pastore e tutta la sua famiglia. Che Dio continui a benedirle, che tramite Lui noi possiamo sempre ricevere il mangiare fresco che ci lascia il Signore tramite Lui. Signore, grazie per questo momento che stiamo aqui na casa do Senhor, per lodare il tuo nome. Grazie, Senhor, per tutto quello che hai fatto per noi e che fai e che farai ancora, Signore. Ti preghiamo, Signore, di benedire la vita del pastore, Signore, che il Signore possa fortificare ogni giorno, Signore, e sostenere, Signore, Lui nella fede e che Lui possa stare sempre disposto a lavorare per te, Signore. Benedice anche la Priscilla, Signore, che lei possa sentire, Signore, la tua mano su di lei e che tutto che farai possa essere, Signore, per onorare il tuo nome. Benedice, Signore, la tua Chiesa, tutte le basi missionarie, tutti i missionari, che loro possano, Signore, lavorare con amore e tutto quello che faranno, Signore, può essere, Signore, può essere gradito a te, Signore. Benedice, Signore, tutti noi, ognuno di noi che siamo qui, che possiamo, Signore, sentire, Signore, la tua presenza e che possiamo, Signore, aprire i nostri cuori per ricevere la tua parola e che possiamo, Signore, mettere in pratica la tua parola, quelli che impariamo qui, Signore. Aiutaci, Signore, a seguirti sempre e che possiamo, Signore, come ha detto il nostro fratello nel versetto 4 del Salmo 27, che possiamo, Signore, dimorare nel tuo regno, Signore, per contemplare la tua faccia, Signore, e meditare nel tuo tempio. Che possiamo, Signore, essere fedeli a te sempre, Signore, e che possiamo, Signore, ogni giorno stare più vicino a te. Aiutaci in tutto e perdona i nostri peccati, in nome di Gesù. Amen. Amen, amen. Niente, continuiamo a lodare il Signore, sapendo che siamo tutti qui perché l'obiettivo nostro è ricevere la corona della vita, no? Di tutti. Che poi questa corona è una cosa molto bella, no? Dice: tutti riceveranno la corona della vita, uno più e uno meno. Ma poi quando noi riceveremo questa corona della vita, tutte queste corone saranno buttate nel piede del Signore.
per ingrandire il suo nome sempre. E quindi tante volte noi abbiamo, ad esempio, un strumento in casa, abbiamo tante cose che non sappiamo che funzione ha e ha molte funzioni. Noi diciamo, ma questo telefono ha anche la funzione di fare questo. E diciamo, ma io non lo sapevo che questo poteva fare tutte queste cose. Abbiamo una televisione che poi puoi registrare, puoi fare 1000 cose e uno non lo sa. E tante volte noi come cristiani, come seguaci di Cristo, non sappiamo tutto quello che il Signore può fare per noi. Non sappiamo la potenza che abbiamo noi dentro di noi per parlare del Signore. Non per convincere nessuno, perché poi ci pensa Lui a convincere. Non siamo noi a fare le opere, a fare i miracoli li fa Cristo, lo fa Dio, lo fa. E tante volte per questo molte persone vanno a ricerca del miracolo, ma il miracolo più grosso che Dio può fare nella tua vita è cambiare il tuo modo di pensare, il tuo cuore, la tua mente, il tuo comportamento, e cambiare il modo di approcciare, di affrontare i problemi. Molte volte io penso che è più facile camminare uno che una sedia a rotella, che il Signore cambia una persona da dentro, tutto fuori, comportamento e tutto. Perché lì si vede il vero cambiamento, si vede bene. Il Signore è possibile, è potente per fare tutto questo. E con noi penso che già il miracolo è stato fatto. Quindi rendiamoci conto di quello che il Signore è stato capace di fare con noi, ognuno di noi. E vediamo che non è stato facile. Tante volte vediamo il nostro pensare, perché Dio cambia tutto. Quando un uomo, una donna entrega la sua vita a Cristo, difficilmente o impossibile essere le stesso dopo. Non credo, anche se non è il mio compito, non credo nelle persone, l'uomo dice io prima ero cristiano, però sono cambiato e diventato peggio. Non è possibile. Questo non è possibile. Quando Dio entra nel tuo cuore, spacca tutto quello che sei dentro, rompe tutti gli schemi che c'è nella tua vita e crea un uomo nuovo. È una cosa impossibile alla scienza, a tutti. Creare un uomo nuovo dentro l'uomo vecchio, senza morire, senza tagliare un braccio. Io ho le stessi, l'unica cosa che non ho quando ho conosciuto a Cristo è i capelli, poi ho tutto uguale. È l'unica cosa. Però questi capelli me li ho levati così mi entra meglio, la sua parola mi entra meglio. Capito? Però questo lo posso dire sinceramente perché qui fra di voi c'è una persona che prima era alcolico, io mi piaceva bere tanto. Grazie a Dio, da quando ho conosciuto Dio, queste sono cose che non mi passano nemmeno per la mente, non mi chiama. Mi ha cambiato dentro, come penso ha fatto con tutti voi. E quindi io spero che quest'anno sia sempre modo di che, non solo l'ultimo dell'anno, quest'anno che sta cominciando, che sia modo di che appena ti alzi del tuo letto, appena vai a letto, te devi ringraziare Dio per tutto quello che il Signore ha fatto, deve fare e sta facendo nella nostra vita. Amen? Siamo consapevoli di questa cosa qua. Amen? Ok, continuiamo a lodare il Signore con la sorella Priscilla. Amen. Saluto tutti con la pace del Signore. Alleluia, lodiamo. Gloria a Dio. Benedici il Signor, anima mia, loda il suo santo nome. Musica. E con tutto il mio cuore canterò per
per sempre ti adorerò. Il sole sorge su un nuovo giorno, è tempo di cantare a te. Non so cosa accadrà, non so quello che mi aspetta, ma canterò finché la notte arriverà. Benedici il Signore, anima mia, loda il suo santo nome, e con tutto il mio cuore canterò, per sempre ti adorerò. Sei lento all'ira e sei ricco in grazia, sei grande Dio, sempre ti amerò, e per la tua bontà io resterò a cantare. Mille ragioni ancora troverò. Benedici il Signore, anima mia, loda. E con tutto il mio cuore, e con tutto il mio cuore canterò, per sempre ti adorerò. E il giorno in cui non avrò più forza e il tempo mio qua giù finirà, la mia anima continuerà a lodarti per 1000 anni, per l'eternità. Alleluia! Benedici il Signore, anima mia, loda il suo santo nome, e con tutto il mio cuore canterò, per sempre ti adorerò. Benedici? Benedici il Signore, anima mia, loda il suo santo nome, e con tutto il mio cuore canterò, per sempre ti adorerò, per sempre ti adorerò, per sempre ti adorerò. Amen. A posto? Ok. Per sempre ti adorerò. Bella, bella questa. Molto bella. E niente, voi lo sapete quando sono qui a parlare del Signore, ma soprattutto a vedere che cosa ha fatto nella mia vita e che cosa ha fatto nella vita delle persone che conosco, sono sempre contento e tranquillo. E per quello quella lode è molto bella, per sempre ti adorerò. Perché quando noi lavoriamo per il Signore, quando noi consegniamo al Signore il nostro tempo e tutto quanto che possiamo, si lavora sempre con allegria. E quindi mettiamo sempre questo come priorità nella nostra vita. Sappiamo, fratelli, che tutti nella vita abbiamo delle priorità, no? Quando apriamo un'agenda mettiamo
oggi devo fare questo, questo, questo e questo, ma c'è sempre una che è la priorità. Io spero che quest'anno la nostra prima priorità sia il Signore. Amen. E il resto ci pensa il Signore. Facciamo un po' come ha fatto il pastore Trentuna, lasciamo l'agenda che la riempie il Signore e dobbiamo solo mettere un solo appuntamento ogni giorno. Priorità è il Signore. E il resto vediamo un po' che succede. Amen. E ora, fratelli, preghiamo per le decime e le offerte, però prima le volevo leggere un versetto di Genesi 28. E possiamo cominciare dal 20 al 22. E questo versetto, l'ultimo, è di Giacobbe, quando lui voleva intraprendere la strada per arrivare a casa di suo padre. E Giacobbe dice, Genesi 28, 20, cominciamo dal 20. Giacobbe fece un voto dicendo, se Dio è con me, se mi protegge durante questo viaggio che sto facendo, se mi dà pane da mangiare e vesti da coprirmi, e se ritorno sano e salvo alla casa del mio padre, il Signore sarà il mio Dio. E questa pietra che ho eretta come monumento sarà la casa di Dio. Di tutto quello che tu mi darai, io certamente ti darò la decima. Quindi, da quando il padre, da quando è nato il mondo, sappiamo che tante volte noi diciamo, Dio, se te mi dai questo, questo e questo, io ti do questo, ma Dio non è che ti dà quello perché vuole la decima da noi. Dio ti dà questo anche per provare la tua fede. E ti dice, se uno è fedele con il poco, lui ti darà tanto. Se non sei fedele, non sei fedele. E quindi sappiamo che per andare avanti con l'opera del Signore dobbiamo contribuire a questo. Questo non è obbligatorio. Questo è una cosa che ti viene dal cuore, quindi nessuno è forzato a fare niente. Però se possiamo anche quest'anno, diciamo parliamo tutto di questo anno perché oggi è la prima domenica che ci vediamo qui, mettere almeno l'ultima parte. Dio, di tutto quello che tu mi darai, certamente io ti darò la decima. Che possiamo quest'anno anche noi prendere questo come obiettivo personale, di fare questo compromesso con il Signore. Amen. E invitiamo il fratello Talis a pregare per le decime e le offerte. Pregamos. Senhor Jesus, em Tua presença mais uma vez, queremos Te apresentar, Senhor, todos aqueles que não dizimaram e ofertar na Tua casa, que o Senhor continue, Senhor, abençoando os Teus filhos, multiplicando, dando a saúde para trabalhar, Senhor, e também Te pedimos por aqueles, Senhor, que ainda não tenham a porta de lavoro, que o Senhor possa abrir esta porta, Senhor, para que o Teu filho possa Te honrar a cada dia mais, com os dízimos e ofertas na Tua casa. Muito obrigado por tudo. É isso que eu te peço e te agradeço. Em nome de Jesus. Amém.
Alleluia. Alleluia, glória al tuo nome, Gesù. Su ogni potenza, su ogni re, sulla natura e sulla creazione, su ogni sapienza, su ogni via dell'uomo, regna Dio che tutto ciò creò. Su ogni regno, su ogni trono, su ogni cosa che può cambiare il cuore, su ogni ricchezza e sopra ogni tesoro, posto sia colui che degno è. Sapienza su ogni via dell'uomo, regna Dio che tutto ciò creò. Su ogni regno, su ogni trono, su ogni cosa che può cambiare il cuore, su ogni ricchezza e sopra ogni tesoro, posto sia colui che Dio è. Ei morì sulla croce un dì, la vita sua per me sacrifica. Una rosa calpestata fu, morì Gesù con gran dolore, pensando a me. Ei, morì sulla croce un dì, la vita sua per me sacrifica. Una rosa calpestata fu, morì Gesù con gran dolore, pensando a me. Una rosa calpestata fu, morì Gesù con gran dolore, pensando a te. Alleluia, lodato sia il tuo nome, Gesù.
se possiamo pregare per i bambini. Giossi, puoi passare, preghiamo per i bambini, per favore. Glória a Dio. Pace a tutti. Preghiamo. Maravilhoso Deus, eterno Pai, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, Jesus querido. Te agradecemos porque tu morreste naquela cruz por nós, mesmo sabendo que nós não somos merecedores, Pai. Estamos aqui, Senhor, para te adorar, para te exaltar. Apresentamos essas crianças, Senhor Jesus amado, que eles, Senhor, meu Pai amado, possa andar nos teus caminhos, que possam, Senhor, ser futuros pastores, futuras esposas de pastores, futura missionária. Meu Pai amado, Tu és o Deus Todo-Poderoso que pode fazer o que o pai e a mãe não pode fazer, mas Tu pode. Abençoa, Senhor Jesus amado, este culto entre eles, para que eles possam entender, Jesus querido, meu Pai, e continuar na Tua presença. Abençoa também a professora, Deus amado, lhe dê estratégia, lhe dê sabedoria, meu Pai amado, para fazer essa tão linda obra. Continua conosco, te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. E ora ci prepariamo che il Signore possa oggi, non possa, il Signore parlerà sicuramente con noi oggi. E quindi, Signore, che ogni persona che sia qua oggi possa aprire le orecchie spirituali, il cuore, e che possa sentire questa parola che Talis parlerà a noi, che sia direttamente da Te, Signore. Che non sia l'uomo che parli, Signore, il Tuo Spirito Santo. Amen. Lasciamo la parola a Talis. Glória a Dio. Pace a tutti. La sorella Valdirene estará me aiutando? Me aiuterá. Só apertar aqui. Giovanni, capítulo 3. Versetto primo ao versetto 14. Dice così. A senhora lê. Allora, Gesù gli rispose, credimi, nessuno può vedere il regno di Dio se non nasce novamente. Versetto primo Ah, ao primo? 13. Ah, ho fatto confusione, scusatemi. Allora, Gesù e Nicodemo. Nel gruppo dei farisei c'era un tale che si chiamava Nicodemo. Era uno dei capi ebrei. Egli venne a cercare Gesù di notte e gli disse, Rabbi, sappiamo che sei un maestro mandato da Dio, perché nessuno può fare i miracoli che fai tu se Dio non è con lui. Gesù gli rispose, credimi, nessuno può vedere il regno di Dio se non nasce novamente. Nicodemo gli disse, com'è possibile che un uomo nasca di nuovo quando è vecchio? Non può certo entrare una seconda volta nel ventre di sua madre e nascere. Gesù rispose, io ti assicuro che nessuno può entrare nel regno di Dio se non nasce da acqua e spirito.
Dalla carne nasce carne, dallo spirito nasce spirito. Non meravigliarti se ti ho detto, dovete nascere in modo nuovo. Il vento soffia dove vuole. Uno lo sente, ma non può dire da dove viene nem dove va. Lo stesso accade con chiunque è nato dallo Spirito. Nicodemo disse, come è possibile? Gesù riprese, tu sei maestro in Israele e non capisci queste cose? Ebbene, ascolta quello che ti dico. Noi parliamo di quello che sappiamo e siamo testimoni di quello che abbiamo visto, ma voi non accettate la nostra testimonianza. Se non crederete quando parlo di queste cose terrene, come mi crederete se vi parlo di cose del cielo? Nessuno è mai stato in cielo, soltanto il Figlio dell'uomo. Egli, infatti, è venuto dal cielo. 14. Nel deserto Mosè alzò su un palo il serpente di bronzo, così dovrà essere innalzato anche il Figlio dell'uomo, perché chiunque crede in lui abbia la vita eterna. Amém. Acomodatevi. Eu vou falar nesta tarde sobre um pouco sobre o novo nascimento. Parlerò in questo pomeriggio un po' sulla nuova nascita. A Bíblia diz que havia um fariseu, príncipe dos judeus, chamado Nicodemos. La Bibbia dice che aveva un fariseo chiamato Giudeo, di nome Nicodemo. Todas as vezes que a Bíblia menciona um nome, a Bíblia está dando um destaque àquela pessoa. Tutte le volte che la Bibbia dice un nome, cita un nome, lei sta dando, evidenziando quella persona. Então você vê que a Bíblia menciona Nicodemos, que ele era um príncipe dos judeus e também era fariseu. Allora la Bibbia dice, evidenzia, dice che Gesù evidenzia quello nome Nicodemo, che era un giudeo fariseu. A Bíblia fala que ele era príncipe dos judeus La Bibbia dice che era un principe dei giudei e era fariseu. e era un fariseo. Então estamos diante de uma pessoa muito influente. Allora siamo davanti a una persona molto influente. E os fariseus eram partido da época dos tempos de Jesus. E i farisei era un partito dei tempi di Gesù. Não era qualquer pessoa que era da seita dos fariseus. Non era qualsiasi persona che apparteneva alla setta dei farisei. E os fariseus, eles eram conhecidos por serem pessoas que conheciam muito da lei do Senhor. E i farisei erano famosi perché erano delle persone che conoscevano tanto la legge di Dio. Então, quem está indo conversar com Jesus não é nenhuma pessoa ignorante. Allora chi è andato a parlare con Gesù non era una persona ignorante che non sapeva di nulla. Conhecia muito. Conosceva tantissimo. Por isso que Jesus disse para ele, você é mestre em Israel. Per questo Gesù le ha detto, sei un maestro in Israele. Então, é uma pessoa que tem grande conhecimento. È una persona che c'è una grande conoscenza. A Bíblia diz que de noite Nicodemos saiu para falar com o Senhor Jesus. La Bibbia dice che Nicodemo è uscito di notte per parlare con Gesù. E isso foi proposital. É uma coisa fatta di proposito. Essa conversa não poderia ser de dia. Questa chiacchiera non poteva succedere di giorno. Porque, como eu já disse, Nicodemos era um mestre, alguém muito influente. Perché, come ho già detto, Nicodemo era un maestro, qualcuno molto importante. Então ele queria ir de noite para ser discreto. Allora lui ha voluto andare di sera per essere molto discreto. O segundo motivo é porque ele era fariseu. Il secondo motivo perché era un fariseo. A igreja sabe que os fariseus perseguiam Jesus. La Chiesa sa che i farisei perseguitavano Gesù.
Diziam que Jesus fazia aquelas obras por influências de demônios. Diceva che Gesù faceva quelle opere per influenza dei demoni. Então, nenhum fariseu queria ser visto com Jesus. Allora nessun fariseo voleva essere visto con Gesù. Por isso que Nicodemos vai à noite, Per quello Nicodemo va di notte, porque ele quer uma conversa mais privada com Jesus. perché lui vuole parlare in privato con Gesù. E a curiosidade que Nicodemos tem sobre a pessoa de Jesus o faz ele ir até Jesus. E la curiosità che Nicodemo c'è su Gesù è che lo fa andare a trovare Gesù. E ele, diante de Jesus, elogia o nosso Senhor. E lui davanti a Gesù lo dice parole belle su di lui. Ele diz no versículo 3, Lui dice nel versetto 3, ou melhor, verso 2. nel versetto 2. Rabi, sappiamo che sei un maestro mandato da Dio, perché nessuno può fare i miracoli che fai tu se Dio non è con lui. Então, a primeira coisa que aprendemos é que Nicodemos reconhece que Jesus é um mestre. Allora la prima cosa che impariamo qui è che Nicodemo riconosce Gesù un maestro, Que Jesus vem da parte de Deus. che Gesù viene da parte di Dio, Que Jesus faz milagres. che Gesù fa miracoli, Que Deus é com Jesus. che Dio è con Gesù. Aí Jesus parece que não gosta de ser elogiado. Allora Gesù sembra non piacere tanto di quelle parole, Porque ao ser elogiado por Nicodemos, Jesus vai logo no problema de Nicodemos. perché Gesù, appena Nicodemo ha finito di dire tutte quelle cose belle, è andato subito a parlare dei problemi di Nicodemo. E qual era o problema de Nicodemos? E qual era il problema di Nicodemo? Ele teria que nascer de novo. Loro dovrebbe nascere di nuovo. Ele pensava que era uma pessoa salva. Lui pensava essere una persona salvata, Ele pensava que era uma pessoa mudada. pensava di essere una persona cambiata. Todos os fariseus pensavam assim. Tutti i farisei pensavano così. Eles pensavam que eram justos. Loro pensavano di essere giusti, Eles pensavam que eram homens de Deus. pensavano essere uomini di Dio, Mas não eram. ma non erano. Eles precisavam nascer de novo. Loro avevano bisogno di nascere di nuovo, Precisavam ser mudados. avevano bisogno di essere cambiati. E Nicodemos ele tinha 7 características. E Nicodemo aveva 7 caratteristiche. A primeira, ele tinha conhecimento. La prima aveva conoscenza. Ter conhecimento não significa que alguém nasceu de novo. Avere conoscenza non significa che è nato di nuovo. Alguém pode conhecer tudo sobre Deus Qualcuno può conoscere tutto su Dio e viver de modo longe de Deus. e vivere lontano da Dio. Então, ter conhecimento por si só não vai mudar nada. Allora avere soltanto avere la conoscenza così, solo la conoscenza non arriva a nessun posto. E estamos diante de alguém que conhece muito da lei de Deus. Siamo davanti a una persona che conosce tantissimo della parola di Dio. Primeiro, por ser judeu. Per primo, per essere giudeo. Judeu desde pequeno conhece a lei de Deus. Un giudeo da piccolo conosce la parola di Dio. Segundo, por ele ser fariseu. Secondo, per essere un fariseo. Terceiro, Terzo, por ele ser mestre. per essere un maestro. Então a gente está diante de alguém que tem um conhecimento extraordinário. Allora siamo davanti a una persona che ha una conoscenza straordinaria. Mas Jesus disse para ele: Ma Gesù ha detto a lui, você tem conhecimento, tu hai conoscenza, mas é necessário você nascer de novo. ma è necessario che tu nasca di nuovo. Em segundo lugar, Secondo posto, Nicodemos também tinha aparência de piedade. Nicodemo aveva l'apparenza di un uomo pietoso. Você vê que todo fariseu Possiamo notare che tutti i farisei se vestia muito bem. si vestiva molto bene. Ele usava como se fosse versículos nas suas roupas. É filactério o nome. Não sei se você consegue traduzir. Filactério, pastor? Allora, lui aveva filacteri Em suas roupas. nelle sue vesti.
Os filactérios é onde eram colocados versículos da lei de Deus. In questi filacteri avevano versetti della parola, pezzetti della parola di Dio, della legge. Nicodemos se vestia assim, Nicodemo si vestiva così, com esta aparência de piedade. con questa apparenza di pietà. E os muçulmanos não se vestem assim? E i musulmani non si vestono così? A gente, principalmente as mulheres, Più che altro le donne a gente só vê o rosto. riusciamo a vedere soltanto la faccia. As freiras também se vestem de modo semelhante. Anche le suore si vestono in un modo simile. Não é porque eu me visto de modo piedoso, Non è perché io mi visto in un modo pietoso, porque Nicodemos se vestia assim, perché Nicodemo si vestiva così, mas Jesus disse para ele: ma Gesù ha detto a lui, é necessário você nascer de novo. è necessario nascere di nuovo. Em terceiro lugar, Al terzo posto, ser alguém que dá o dízimo. essere qualcuno che dà il disimo, la decima, Não nos faz nascer de novo. non ci fa nascere di nuovo. Porque Nicodemos, como fariseu, Perché Nicodemo, come un fariseo, dava dízimo de tudo. dava il disimo di tutto, la decima di tutto. Em quarto lugar, In quarto posto, viver uma vida de oração. vivere una vita di preghiera. Nicodemos vivia uma vida de oração. Nicodemo viveva una vita di preghiera. Como fariseu, ele orava. Come un fariseo, lui pregava. Só que a igreja sabe La Chiesa sa que os fariseus oravam não para buscarem a Deus, che i farisei pregavano non per cercare Dio, mas eles oravam para serem vistos pelos homens. ma loro pregavano per essere visti dagli uomini. Eles queriam ser vistos como homens espirituais. Loro volevano essere visti come gli uomini spirituali. É como se eles quisessem fazer uma ostentação espiritual. È come se volessero apparire come uomini spirituali, farsi vedere come gli uomini spirituali, Porque eles queriam ser louvados pelos homens. perché loro volevano la lode degli uomini. Jesus observou a vida de Nicodemos. Gesù ha osservato la vita di Nicodemo. Por isso que Jesus disse: é necessário você nascer de Per novo. questo Gesù ha detto è necessario che tu nasca di nuovo. Ter algum cargo. Avere un posto fisso. A igreja também sabe La Chiesa sabe anche que os fariseus sentavam nas cadeiras de Moisés. che i farisei si sedevano nelle sedie di Mosè. Havia um órgão chamado Sinédrio. Havia un posto che si chiamava Sinedrio E ali sentavam os fariseus. e ali si sedevano tutti i farisei, Naquelas cadeiras privilegiadas. in quelle sedie privilegiate. Jesus viu Nicodemos sentado naquelas cadeiras. Gesù ha visto Nicodemo seduto in quelle sedie. E Jesus disse para ele: E Gesù ha detto a lui, você tem tudo isso, Nicodemos, c'hai tutto questo, mas é necessário nascer de novo. ma è necessario nascere di nuovo. E alguém pode me perguntar: E qualcuno mi può chiedere, o que eu vou fazer para nascer de novo? cosa farò per nascere di nuovo? Jesus respondeu que é necessário para nascer de novo. Gesù ha risposto quello che era necessario per nascere di nuovo. No versículo 6, Nel versetto 6, leia aí, minha querida. dalla carne nasce carne, dallo spirito nasce spirito. Jesus está falando de duas naturezas. Gesù ora parla di due nature, Os que são nascidos da carne quelli che sono nati dalla carne e os que são nascidos do e Espírito. quelli nati dallo spirito. A primeira característica de quem nasceu de novo: La prima caratteristica di chi è nato di nuovo, a sua natureza é mudada. la sua natura è cambiata. Eu vou ilustrar para você entender melhor. Vi spiegherò un po' meglio. Nós sabemos que um leão ele é carnívoro, né? Sappiamo che un leone è carnivoro. Ele é atraído a comer carne. La sua natura lo porta a mangiare la carne. Naturalmente ele é guiado por isso. Naturalmente è condotto a questo. Ele é atraído por isto.
è attratto da questo, porque ele é carnívoro. perché è carnivoro, Faz parte da sua natureza. fa parte della sua natura. Mas se a sua natureza for mudada, Ma se la sua natura sarà cambiata, ele não vai ser mais atraído a querer comer carne. lui non vorrà più mangiare la carne. Jesus está falando sobre isso. Gesù parla su questo. Quem foi nascido na carne Chi è nato da carne vai se inclinar para as coisas da carne. si inchinerà alle cose della carne. Quem nasce do Chi Espírito nasce dallo Spirito vai ser guiado pelo Espírito. sarà guidato dallo Spirito. Por isso que Jesus disse, continuando no versículo 7, Per questo Gesù ha detto, continuando nel versetto 7, 7 e 8. 7 e 8, non meravigliarti se ti ho detto, dovete nascere in modo nuovo. Il vento soffia dove vuole, uno lo sente, ma non può dire da dove viene nem dove va. Lo stesso accade con chiunque è nato dallo Spirito. Jesus está falando de quem é nascido do Espírito. Gesù ora parla di chi è nato dallo Spirito. E Jesus fala do vento, E Gesù parla del vento, outra figura do Espírito Santo. un'altra figura dello Spirito Santo. Ele desceu em Atos dos Apóstolos, no capítulo 2, Lui è sceso in Atti degli Apostoli nel capitolo 2 como um vento. come un Um vento, vento que veio do céu un vento che è sceso dal cielo e encheu toda a casa. e ha riempito tutta la casa. Ninguém escapou. Nessuno è scappato. Todos foram cheios deste vento. Tutti sono stati riempiti di questo vento. Jesus está dizendo: Gesù sta dicendo: quem nasceu do Espírito chi è nato dallo Spirito não vive uma vida guiada por si mesmo. non vive una vita guidata da se stesso. Não existe mais o meu sonho. Non esiste più il mio sogno. Não existem meus projetos. Non esiste più i miei progetti. Existe o projeto de Deus. Esiste il progetto di Dio. Existe o sonho de Deus. Esiste il sogno di Dio. Quem pensa assim Chi pensa così é porque foi nascido do Espírito. è perché è stato nato dallo Spirito. Quem não é nascido não entende isso. Chi non è nato non capisce questo. Vai dizer que você é louco, Dirà che sei un pazzo, pois a sua ideia é que a vida é sua. perché la sua idea è che la vita è sua. Por a vida ser sua, ela vai fazer o que ela quiser. Perché se la vita è sua, tu devi fare quello che vuoi. Aí Jesus diz no versículo 8: Allora Gesù disse nel versetto 8, ó, o vento sopra il vento soffia e ele vai e vai para ali e para lá. di là, di qua, Vai sendo guiado. va essendo guidato. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Così sono tutti quelli che sono nati dallo Spirito. Alguém que é guiado pelo Senhor. Qualcuno che è guidato dal Signore. Por isso que a pessoa muda. Per questo ha un cambiamento di vita. A pessoa agora é guiada. Questa persona ora è guidata, Não agora por fazer as suas vontades, non per fare ora le sue volontà, mas a vontade de Deus. ma la volontà di Dio. Por isso que a Bíblia diz: Per questo la Bibbia dice quem está em Cristo, che chi è in Cristo nova criatura é. è una nuova creatura. Quando Jesus veio, Quando Gesù è venuto, ele não veio fazer um Tales 2.0. lui non è venuto a fare un Talis 2.0. Ele não veio fazer uma versão de você melhorada. Lui non è venuto a fare una tua versione migliorata. A Bíblia é bem clara. La Bibbia è chiara, Diz que você é uma nova criação. dice che tu sei una nuova creazione. Deus fez tudo novo. Dio ha fatto tutto nuovo. Se Deus fez tudo novo, Se Dio ha fatto tutto nuovo, é outra vontade, è un'altra volontà, é outros pensamentos, altri pensieri, são outros desejos. altri desideri. Por isso ele muda tudo, Per questo cambia tutto. porque é uma nova criação. Perché è una nuova creazione. Quando a pessoa vê uma nova criação, Perché quando una persona vede una nuova creazione, as pessoas não entendem. le persone non capiscono. Pensam que você sofreu uma lavagem cerebral, Pensano che ti hanno fatto un lavaggio cerebrale. porque você mudou muito. Perché sei troppo cambiato. E isso assusta muita E gente. questo spaventa tanta gente, tante persone. A Bíblia é clara. La Bibbia è chiara. Em Romanos capítulo 8, In Romani capitolo 8,
a partir do versículo 1. 8, a partire del versetto primo até o versículo 9. fino al 9. Ora dunque non c'è più nessuna condanna per quelli che sono uniti a Cristo Gesù, perché la legge dello Spirito che dà la vita per mezzo di Cristo Gesù, mi ha liberato dalla legge del peccato e della morte. Per togliere il peccato, Dio ha mandato suo Figlio in una condizione simile alla nostra, di uomini peccatori, e ha condannato il peccato. In questo modo Dio ha compiuto quello che la legge di Mosè non poteva ottenere a causa della debolezza umana. E noi ora possiamo adempiere quel che la legge comanda. E lo possiamo perché non viviamo più nella debolezza, ma siamo fortificati dallo Spirito. Quelli che si lasciano guidare dallo Spirito si preoccupano di quel che vuole lo Spirito. Quelli che si lasciano guidare dalla propria debolezza cercano di soddisfare il loro egoismo. Seguire l'istinto egoistico conduce alla morte. Seguire lo Spirito conduce alla vita e alla pace, perché quelli che seguono le inclinazioni dell'egoismo sono nemici di Dio. Non si sottomettono alla legge di Dio, non ne sono capaci. Essi non possono piacere a Dio perché vivono secondo il proprio egoismo. Voi però non vivete così, vi lasciate guidare dallo Spirito, perché lo Spirito di Dio abita in voi. Ma se qualcuno non ha lo Spirito donato da Cristo, non gli appartiene. A Bíblia é clara. La Bibbia è chiara. O versículo 9 diz: vocês não estão mais na carne, Nel versetto 9 dice che non siamo più nella carne, mas no Espírito. ma nello Spirito. Quem está no Espírito de Deus Chi sta nello Spirito di Dio agrada a Deus. gradisce a Dio. Porque por este motivo, Per questo motivo você nunca vai ver non vedrai mai alguém que está no Espírito qualcuno che è nello Spirito fazendo coisas que desagradam a Deus. facendo delle cose che non gradiscono a Dio. Não tem como, Non c'è un modo, porque foi mudado perché è stato cambiato de dentro para fora. di dentro a fuori. A mudança é de dentro. La mudanza viene da dentro, il cambiamento viene da dentro. Outra característica de quem nasceu de novo: Un'altra caratteristica di chi è nato di nuovo, a capacidade de discernir as verdades de Deus. la capacità di discernere As verdades de le Deus. verità di Dio. A Bíblia diz no João capítulo 3, verso 9. La Bibbia dice in Giovanni capitolo 3 verso 9, 9 a 10. Giovanni capitolo 3 verso 9 e 10. verso 9 e 10. Nicodemo disse: come è possibile? Gesù riprese: tu sei maestro in Israele e non capisci queste cose? Por que Nicodemos não entendeu? Perché Nicodemo non ha capito? Porque ele não era nascido de novo. Perché non era nato di nuovo. Quem não é nascido de novo Chi non è nato di nuovo não pode entender. non può capire, Não pode entender as realidades eternas. non può capire la realtà eterna. Pode ser o maior intelectual. Può essere il più grande intellettuale, Pode ser um mestre em Israel. può essere un maestro in Israele, Mas não vai conseguir entender. ma non riuscirà a capire. Porque não é entendido com a mente. Perché non è capito con la mente, non si deve capire con la mente, É entendido pela iluminação do entendimento. si deve capire per la illuminazione dell'intendimento. Por isso que Nicodemos não consegue entender nada. Per questo Nicodemo non riesce a capire nulla. E a Bíblia fala sobre isso. E la Bibbia dice su questo, Sobre o homem natural. l'uomo naturale. Ele não consegue discernir as coisas do Espírito. Lui non riesce a discernere le cose dello Spirito. Porque as coisas espirituais Perché le cose spirituali são discernidas espiritualmente.
vengono discernite spiritualmente, de modo que um homem natural, in modo che un uomo naturale, quando vê algo espiritual, quando vê qualcosa spirituale, ele vai achar loucura. lui troverà una pazzia. Por isso que o homem natural vai olhar para mim e para você Per questo l'uomo naturale guarderà me, guarderà te e vai dizer que você vive uma vida de desperdício. e dirà che viviamo una vita di spreco, Vai dizer, por que você não curte a vida? perché tu non approfitta la vita, Por que você não faz isso e isso? perché non fai questo, quello. Não consegue entender. Non riesce a capire, Porque é o homem natural. perché è un uomo naturale. A Bíblia fala sobre isso. La Bibbia dice su questo. 1 Coríntios capítulo 2, 1 Corinzi capitolo 2, versículo 14 e 15. 1 Corinzi capitolo 2, versi 14 e 15. 14 e 15. Ma l'uomo che non ha ricevuto lo Spirito di Dio non è in grado di accogliere le verità che lo Spirito di Dio fa conoscere. Gli sembrano assurdità e non le può comprendere perché devono essere capite in modo spirituale. Chi invece ha ricevuto lo Spirito è capace di guidare ogni cosa, ma nessuno è in grado di giudicarlo. Por isso que Jesus disse, Per questo Gesù disse, quando Jesus viu a multidão, quando Gesù visse la folla, Jesus viu muitos que o Pai estava resgatando. lui ha visto tanti che il padre riscattava. E certa vez Jesus disse, Una certa volta Gesù ha detto, graças te dou, ó Pai, grazie ti do, o Padre, Senhor do céu e da terra, Signore del cielo e della terra, que ocultaste estas coisas che non ha fatto vedere queste cose aos sábios e entendidos, ai sapienti, ai intellettuali, e as revelaste aos pequeninos. e le rivelasti ai piccoli. Sim, ó Pai, Sì, o Padre, porque assim te aprouve. perché hai voluto così. Quem são os pequeninos do Pai? Chi sono i piccolini del Padre? Sou eu e você. Sono io e te. Por isso que ele nos revelou Per questo ci ha rivelato a maravilha do Evangelho. le meraviglie del Vangelo. Isso ele fez conosco. Questo l'ha fatto a noi. E isso é um privilégio, amada igreja. È un privilegio nostro, amata Chiesa, Ter sido alcançado pelo Senhor. essere stato raggiunto dal Signore. E para encerrar, E per finire, versículo 14 e 15 de João capítulo 3. il versetto 14 e 15 di Giovanni capitolo 3. Giovanni 3, versetti 14 e 15. Nel deserto Mosè alzò su un palo un serpente di bronzo. Così dovrà essere innalzato anche il figlio dell'uomo, perché chiunque crede in lui abbia vita eterna. O que aconteceu lá no deserto? Cosa è successo nel deserto? Em Números, no capítulo 21, In Numeri, nel capitolo 21, a Bíblia diz que o povo de Deus estava sendo atacado por serpentes no deserto. la Bibbia dice che il popolo di Dio era attaccato da serpenti nel deserto. E muitos israelitas morreram, E molti israeliti sono stati uccisi porque pecaram contra o Senhor. perché hanno peccato contro Dio. Quando estava tendo uma grande mortandade, Quando aveva una grande mortalità, Israel começou a murmurar. Israele ha cominciato a mormorare. Chegaram para Moisés. Sono andati da Mosè. Moisés, faz alguma coisa. Mosè, fa qualcosa. Moisés orou ao Senhor. Mosè ha pregato Dio E Deus respondeu: e Dio ha risposto, faça uma serpente de bronze. faccia un serpente di bronze, Levante ela no deserto. alzala nel deserto. Todo aquele que olhar para ela Tutti quelli che guarderanno não lei morrerá. non morirà. O veneno da serpente não vai fazer efeito. Il veleno dei serpenti non avranno effetto. Aí Jesus está falando aqui a Nicodemos. E ora Gesù parla a Nicodemo. Nicodemos, Nicodemo, importa è importante
que o Filho do Homem seja levantado, che il figlio d'uomo sia alzato, como a serpente foi levantada por Moisés, come è stata alzata la serpente nel deserto per Mosè, para que todo aquele que olhe para ele perché tutti quelli che guarderanno lui não pereça, non perisca, mas tenha vida eterna. ma abbia la vita eterna. Existe um veneno Esiste un veleno que mata todos os homens, che uccide tutti gli uomini, chamado pecado. chiamato peccato. Mas o antídoto Ma l'antidoto para não morrer com este veneno per non morire da questo veleno é olhar para Jesus. è guardare Gesù. Por isso que a Bíblia diz, Per questo la Bibbia dice, olhando para Jesus, guardando Gesù, autor l'autore e consumador da nossa fé. e compitore della nostra fede. Não tire seus olhos de Jesus. Non portare via gli occhi dal Gesù. Muita gente nesses últimos tempos, Molte persone in questi ultimi tempi, diante de tantas coisas ruins que acontecem, davanti a tante cose cattive che succedono, muitas vezes molte volte deixam de olhar para Jesus non guardano Gesù e olham para outras e coisas. guardano altre cose. Por isso que elas se desviam. Perché per questo si deviano. Então, igreja, nesta noite, Allora, Chiesa, in questo pomeriggio, que os nossos olhos che i nostri occhi estejam fixos em Jesus. siano fissi in Gesù. E agora eu trago à memória E ora porto alla memoria uma ilustração un'illustrazione para falar sobre a importância de olhar para per Jesus. parlare sulla importanza di guardare Gesù. Certa vez, Una volta um irmão chegou para o pastor da igreja un fratello ha cercato il pastore della chiesa e disse: Pastor, hoje foi o último dia da minha vida aqui nesta igreja. e disse al pastore: Pastore, oggi è stato l'ultimo giorno, il mio ultimo giorno in questa chiesa. Aí o pastor: Por quê, meu irmão? Il pastore ha chiesto perché? Porque aqui as pessoas são difíceis. Perché qui le persone sono difficili. Fulano fez isso comigo Qualcuno ha fatto questo con me, e aconteceu isso. l'altro ha fatto questo. E começou a dizer um monte de E ha coisa. cominciato a dire delle cose che gli era successo. Aí o pastor, aí ele disse assim: Eu quero minha carta Allora il pastore, questo signore ha detto che voleva la sua lettera, que ele queria mudar de para outra igreja. che lui voleva andare da un'altra chiesa. Una lettera di demissione, sì, una lettera di demissione perché lui voleva andare da un'altra chiesa. Porque na sua concepção, Perché nel suo modo di vedere, aquela igreja tinha muitos problemas. quella chiesa aveva tanti problemi. Aí o pastor olhou para ele Allora il pastore lo ha guardato, e disse: Eu vou lhe dar sua carta, va bene, ti darò la sua carta, mas faça la tua lettera, só uma coisa para mim. ma faccia una cosa soltanto a me. Enche aquele copo com água, Riempi quel bicchiere d'acqua, dê 10 voltas no terreno da igreja e não deixe nenhuma gota cair. faccia 10 volte intorno alla chiesa e non far cadere nemmeno una goccia. Aí o irmão disse: Pastor, só isso. Allora il fratello chiede: ma solo questo? O pastor: Sim, só isso. Sì. Quando Só você questo. terminar, eu vou lhe dar sua carta. Quando finirai ti darò la tua carta, la tua lettera di dimissione. Aí o irmão, apressadamente, Allora si appressò, encheu o copo ha riempito il copo, Come- il bicchiere e começou a dar as 10 voltas. e ha cominciato a fare i 10 giri. Quando terminou os 10, Quando ha finito i 10, chegou para o pastor: è arrivato dal pastore: E minha carta, pastor? e la mia lettera? Aí o pastor disse: Me responda só uma coisa. Mi risponda soltanto una cosa. Enquanto você dava as 10 voltas, Quando facevi tutti i 10 giri, você viu o irmão fulano passar por você? hai visto il fratello tale, il tizio, hai visto quello passare da te? Não, pastor, eu não vi não. No, non ho visto. Você viu a irmã fulana passar por você? Hai visto la tizia tale passare da te? Também não vi, pastor. No, nemmeno quella l'ho vista. Você viu o pássaro voar perto de você? Hai visto l'uccellino che volava vicino a te? Eu não vi não, pastor. No, nemmeno questo ho visto. Pois é, meu irmão. Allora, Assim é così è todo aquele tutti quelli que olha para Jesus. che guardano Gesù. Ele não tem tempo
questa persona non ha tempo de olhar para o lado esquerdo, di guardare né sulla sinistra nem o direito. né sulla destra. Só para Ele. Solo di guardare solo Gesù. Então, quando os nossos olhos estão em Jesus, igreja, Allora, quando i nostri occhi sono su Gesù, Chiesa, a gente não tem tempo non abbiamo tempo para olhar as cores das paredes, di guardare i colori dei muri, de olhar a cor da gravata de alguém. di guardare il colore della cravatta di qualcuno. Já foi lido aqui pelo Raymond, È stato già letto da Raymond, Salmo 27, versículo 4. Salmo 27, versetto 4. Fala de alguém que tinha os olhos fixos no Senhor. Parla di qualcuno che aveva gli occhi fissi in Dio. Davi disse: Davi disse: uma coisa pedi ao Senhor una cosa ho chiesto al Signore e a buscarei, e la cercherò, que eu possa morar todos os dias na casa do Senhor. che io possa abitare nella casa del Signore tutti i giorni. A motivação de Davi de estar na casa do Senhor La motivazione di Davide di stare nella casa del Signore não era porque ele estava atrás de uma bênção, non è che lui cercava una benedizione, não é porque ele precisava de uma cura, non è perché aveva bisogno di una cura, não é porque ele precisava de um trabalho, non è perché aveva bisogno di un lavoro, é só porque ele queria ver o Senhor. è perché lui voleva vedere il Signore. Quando a gente tem essa motivação, Quando abbiamo questa motivazione, os nossos olhos de fato estarão nele, i nostri occhi di fatto veramente saranno in lui, saranno fissi in lui, não nas suas mãos, non nelle sue mani, mas sim na pessoa do nosso Senhor. ma sì nella persona del nostro Signore. Que esta seja a motivação do nosso coração. Che questa sia la motivazione, la nostra motivazione. Pastor João agora dará continuidade ao culto. Il pastore ora continuerà col culto. Grazie rendo per questa vita e per quanto rivelò. Grazie rendo per il futuro e per ciò che già passò, per le benedizioni date, per l'affanno e per l'error, per la grazia rivelata, per il tuo perdono, oh Signor. Grazie rendo per il sereno e per nubi che vedrò, per le rose del cammino e per i spine che trovò, per il buio della notte, per la stella che brillò, per la prece esaudita e per ciò che mi mancò, per la croce e il soffrire, per la prova e la passione, per l'amore senza fine, per la pace nel mio cuore, per la lacrima versata, per il dono del tuo amor, per la vita eterna data. Sempre grazie a te, Signore. Amen.
Possiamo dire al Signore grazie Signore? Alleluia, sono felice che quando mi sono alzato, adesso sto vedendo la Cristiane che è qui con noi, siamo felici con la sua presenza, diciamo il Signore ti ama e anche noi. Amen, gloria al Signore, noi ci amiamo e possiamo dire, come mai? Perché qui in Italia nessuno ama, è tutto vuole bene, ma noi possiamo dire io ti amo nell'amore di Cristo, amen? Perché l'amore di Cristo ci unisce e ci fa uno nel Signore, se noi siamo in Cristo siamo uno in Lui, alleluia, siamo nuove creature, gloria al Signore. Mettiamoci in piedi, fratelli, celebriamo la cena del Signore stasera, partecipiamo con gioia, tutti quanti sono battezzati e sono in comunione con il Signore e con la Chiesa, possono partecipare liberamente. Io sempre dico che noi non possiamo fare una autodisciplina, noi possiamo fare una autoanalisi, ma una autodisciplina non, perché noi non siamo autorità spirituali sopra di noi. Dio ha costituito delle autorità spirituali sopra ogni uomo. Amen? Gloria al Signore. E quindi uno che si autoanalizza e si trova e si sente che non è in quel momento pronto per partecipare della Santa Cena, deve cercare la sua guida spirituale, la sua autorità spirituale e dire che non si sente bene per causa di questo, di quell'altro. Non è come ci hanno insegnato quella confessione che uno sta dentro di quella stanzina e quello si sede e sta a parlare. No, ma è dire io ho peccato, ho sbagliato, ho macchiato non solo a me, ma anche il corpo, e noi siamo il corpo di Cristo. E come corpo di Cristo la parola dice che Lui ci ha dato anche autorità. Lui ci ha dato questa autorità, perché tutto ciò che noi qua diciamo sì, è sì anche nel regno di Dio, in cielo. E quindi se noi come Chiesa che abbiamo ricevuto questa autorità e possiamo qui insieme camminare in comunione nella presenza del Signore, non possiamo dire lasciamo a parte questo, lasciamo da parte questo, o tengo per me questo peccato, questa cosa, non va bene. Dobbiamo condividere, perché la Bibbia dice dobbiamo piangere con chi piange e sorridere con chi sorride. È molto importante questo, e noi cresciamo con salute spirituale. Pastore, io vedo un problema molto serio, non nella Chiesa nostra solo, ma in Italia. Un problema dove le persone non accettano la sua condizione. Come stai con Gesù? Ah no, tutto bene, io sto bene, non è che sono deviato, sembra che non vuole, non è che non vuole, è che Satana cauterizza la mente per fare quella persona pensare che sta tutto bene, che va tutto bene, che no, io sono solo lontano dalla Chiesa, ma con il Signore sto bene. No, scusa, se tu sei lontano del corpo, come puoi vivere un pezzo a parte? La Chiesa perseguitata, dove il governo, lo Stato non permette che si radunano, anche così loro si radunano dentro una caverna, una casa di nascosto, perché la Chiesa, per essere Chiesa, bisogna di stare insieme. Ma Satana semina questo seme di orgoglio dalla persona non accettare la sua condizione.
E finché il figlio prodigo non ha accettato la sua condizione, è rimasto prodigo. Ma quando ha accettato la sua condizione e ha lasciato l'orgoglio di lato, accanto, ha messo da parte l'orgoglio e ha detto no, se io torno a casa, io sono sicuro che mio padre mi riceverà almeno come uno dei suoi impiegati. E quando tornò è stato sorpreso perché il padre lo ha ricevuto come figlio. Quindi è il più grande inganno che Satana semina nelle menti, nei pensieri, nei cuori delle persone, questo spirito maligno di vergogna, di orgoglio. Ah, perché se torno parleranno male. Come stai? Prega per me perché io sono proprio in questa condizione spirituale. Prega per me perché la mia condizione spirituale è difficile. Ma non è arrendersi alla condizione, ma è dire, Signore, aiutami. Chi è nel fondo di un poço dirà cosa? No, non bisogna che mandi una corda per me, perché io sto bene. Dirà così? Se tu sei al mare e c'è un squalo per mangiarti e passa uno in barca, come va? No, tutto bene. Tutto bene? No, aiutami. È vero o no? Alleluia! Chiedi e vi sarà dato. Bussate e vi sarà aperto. Il Signore è pronto per soccorrerci. Alleluia! Gloria al Signore. Quindi, fratelli, che possiamo fare una autoanalisi tutti e lasciare l'orgoglio da parte. E la Bibbia dice, prima di offrire, vai da tuo fratello. Ti riconcilia con lui. Mi ricordo un diacono che mi ha insegnato la parola, che quando mi sono convertito lui ha detto, dopo che ha fatto il discepolato, in quel percorso mi ha detto, guarda, tu se nel passato hai fatto male a qualcuno, o se tu hai un litigio, hai litigato con qualcuno, vai a chiedere perdono. Ho detto, mamma mia. Ho usato anche un'espressione, adesso vado a togliere il morto dal sepolcro, perché è come se fosse una storia passata. Per noi tante cose sembrano passate, ma che fanno parte del nostro presente ancora. E quella breccia continua aperta e Satana trova sempre quello spazio per entrare nella nostra vita. Ma una volta chiudiamo, una volta chiusa, lui non ha più spazio nella nostra vita. Mi ha detto quel diacono a me. E io ho detto, che difficile. E lui ha usato proprio il testo di Zaccheo, quando lui ha detto, io vado, Signore, da chi ho defraudato e restituirò 4 volte di ciò che ho tolto. Ha fatto proprio così. E Gesù ha detto, la salvezza è entrata in questa casa, perché lui ha dimostrato, ha portato frutto di ravvedimento, perché ravvedersi non è venire in chiesa, è essere trasformati, perché la parola non ristruttura, la parola non dipinge, non imbianca, non passa quella massa, lo stucco. La parola distrugge per edificare un uomo nuovo. Abbatti l'uomo vecchio perché è spada. La parola è spada affilata e taglia, ma la parola è anche vita. Allora, taglia e dà vita. Taglia e dà vita. E la parola stessa dice, anche se sembra morto, ma il profumo delle acque germoglierà e produrrà il suo frutto. Amen? Dio ti vuole fruttificando. Tu puoi dire amen? Glória al Signore.
Quindi, fratelli, che possiamo dare spazio allo Spirito di Dio per operare nella nostra vita, facendo di ognuno di noi una nuova persona, nuova creatura. Leggiamo la parola. Matteo capítulo 26, versetto 26. Sono felice. Vito è venuto, Vito? Amém, glória a Dio, mio amico Vito. Matteo 26, 26 dice così la parola. Mentre mangiavano, Gesù prese del pane, o meglio, mentre mangiavano, virgola, Gesù prese del pane e, dopo aver detto la benedizione, lo spessò e lo diede ai suoi discepoli, dicendo: prendete, mangiate, questo è il mio corpo. Poi prese un calice e, dopo aver reso grazie, lo diede loro dicendo: bevetene tutti, perché questo è il mio sangue, il sangue del nuovo patto, il quale è sparso per molti per il perdono dei peccati. Vi dico che da ora in poi non berrò più di questo frutto della vigna, fino al giorno che lo berrò nuovo con voi nel regno del Padre mio. Preghiamo, fratelli, per il pane e per il vino. Questo è un momento importante per la nostra Chiesa, è il culto più solenne della Chiesa, perché la cena del Signore è il momento più solenne, perché noi ricordiamo il sacrificio del Signore, è il memoriale della sua passione, è il memoriale del suo sacrificio, di ciò che ha portato salvezza a ognuno di noi. E quando celebriamo questa Pasqua, noi celebriamo con cuore rinnovato. E la cena del Signore è rinforzo per la Chiesa di Gesù. Lui ha detto: fate questo finché io venga. Se non fosse importante, lui ci raccomandava di fare? No. Ma lui ci ha raccomandato. E quindi noi dobbiamo fare la cena del Signore, perché è rinforzo per la Chiesa, per la tua anima, per la nostra vita spirituale, perché la conferma, è il grido della nostra anima dicendo: Maranatha, ora vieni Signore Gesù. Quindi nessun membro rimanga senza partecipare della cena del Signore se è in comunione. E se non si trova in comunione, cerchi il presbitero della Chiesa, cerchi il pastore della Chiesa e dica: pastore, presbitero, ho bisogno d'aiuto. La mia situazione è questa, bisogno di avere un consiglio, che preghi per me. E dentro la parola si condurrà la pecora al gregge, perché dove mangiano 99 devono mangiare 100, sì o no? Nessuna può rimanere fuori. Amen? E i fratelli che oggi si trovano malati ricevono la cena del Signore a casa, come la parola del Signore ci raccomanda. Quindi preghiamo per il nostro fratello João, che non si trova bene oggi, preghiamo per la sua salute, preghiamo per il fratello Giuseppe, preghiamo per il fratello Giuseppe Petriccioni. Sono fratelli molto preoccupati, sono in preghiera per lui e vorrei convocare la Chiesa in preghiera per lui, perché il Signore possa muovere qualcosa, sbloccare, perché non riusciamo a contattare, non riusciamo a parlare, niente, difficile, non so proprio cosa è successo. Preghiamo per l'Anna Maria che non c'è stasera, perché è andata a fare un'altra cosa, si è dimenticata che era la Santa Cena, è andata a fare una visita a una persona in una casa di riposo, e per la Milvia che è da suo figlio passando questo periodo di vacanza. Amen? Quindi preghiamo uni per gli altri e preghiamo consacrando questi due simboli che non saranno trasformati in corpo e il sangue di Gesù, ma
continueranno pane e vino, ma rappresentano il corpo e il sangue di Gesù. Amen. Signore, in questo momento vorrei chiederti, Padre, nel nome di Gesù, nostro Signore, nostro Salvatore, che ci ha raccomandato, ci ha ordinato di celebrare, Signore, questa Pasqua, finché sarà il suo ritorno. Ti prego, quando la tua Chiesa è qua radunata, celebrando e ricordando il memoriale del sacrificio vicario di Cristo nostro Signore, che si è messo peccatore al posto dei peccatori. Oh Signore, ti prego di consacrare questi due simboli, il pane e il vino, che adesso, dopo la preghiera, simboleggiano il tuo corpo e il tuo sangue versato sulla croce per la remissione dei peccati del mondo, per chiunque crede in Lui non perisca, ma abbia vita eterna. E mentre, Signore, celebriamo questa Pasqua, che la nostra anima sia rinforzata, che noi possiamo essere rinforzati spiritualmente e anche fisicamente, Signore, essendo guarite dalle nostre infermità, portando, Signore, i tuoi segni di sacrificio sul nostro corpo, ma gridando Maranatha, ora vieni, Signore Gesù. Consacra, Signore, per la tua gloria e per la comunione della Chiesa, nel nome di Gesù. Amen. I fratelli serviranno, aspettate perché possiamo fare insieme. Prendete tutti e due e aspettate insieme. Grazia, grazia, la grazia di Dio ci basta. Grazia, grazia, la grazia ho trovato in Gesù. Grazia, grazia, la grazia di Dio ci basta. Grazia, grazia, la grazia ho trovato in Gesù. La grazia di Dio rivelata in Cristo Gesù mio Signor, a un mondo perduto è dato da Dio infinito favor. Grazia, grazia, la grazia di Dio ci basta. Grazia, grazia, la grazia ho trovato in Gesù. La grazia di Dio dimostra oggi che egli vive nella perdizione della perdizione ti salva, rinnova, purifica il cuore. Grazia, grazia, la grazia di Dio ti basta. Grazia, la grazia ho trovato in Gesù. Tutti hanno ricevuto, fratelli? La Bibbia dice che mentre mangiavano, Gesù prese del pane e dopo aver detto la benedizione, lo spessò e lo diede ai suoi discepoli dicendo:
prendete, mangiate. Questo è il mio corpo. Partecipiamo del pane, simbolo del corpo di Cristo. Alleluia. Grazie Gesù. Gloria al tuo nome, Signore. Alleluia. Poi prese un calice e dopo aver reso grazie, lo diede loro dicendo: bevetene tutti, perché questo è il mio sangue, il sangue del nuovo patto, il quale è sparso per molti per il perdono dei peccati. Tutti noi in memoria di Cristo. Padre, nel nome di Gesù, ti ringraziamo per questa Pasqua, per questa celebrazione, per questo memoriale, perché siamo qui oggi, Signore, e apparteniamo al corpo di Cristo per grazia e misericordia, non per merito, ma perché tu ci hai trovato sulla strada, perduti, e ci hai riportati al tuo gregge. Come pecore tue, noi siamo, Signore, appartenenti al tuo gregge, appartenenti, Signore, al tuo popolo, perché tu ci hai fatto popolo tuo e pecore del tuo gregge. Signore, continua ad essere con noi, assistere ognuno. Ti prego per i fratelli malati che possano essere guariti nel nome di Gesù, che le infermità, Signore, possano andare via da ogni corpo, e nella potenza che ha nel nome di Gesù, tu possa, Signore, levare ogni infermità della vita del mio fratello João, della vita del fratello Giuseppe e di tutti quanti soffrono, Signore. Nel nome di Gesù, sia con noi, dacci la grazia, rinforza la nostra anima, aiutaci a continuare avanti, servendo te, perché sappiamo che il tuo giorno è vicino. Signore, che possiamo essere pronti con i vestiti lavati nel sangue dell'agnello. Nel nome di Gesù ti ringraziamo. Amen e amen. Gloria a Dio. Fratelli, vorrei ricordarvi che ogni anno noi abbiamo una settimana di preghiera, che è la nostra settimana delle primizie, una settimana dove la Chiesa passa un periodo di concentrazione, meditazione, cercando la presenza del Signore come cerchiamo sempre, ma è una settimana consacrata al Signore. E sull'agenda annuale quest'anno noi abbiamo voluto fare un programma ancora più ampio, dove tutti i fratelli in Italia possano partecipare. Prima, quando avevamo una sola chiesa, noi facevamo tutta la settimana in presenza nella chiesa. Però con la crescita della chiesa, per la gloria di Dio, non possiamo radunare tutti in un solo posto, ma possiamo essere insieme in un solo spirito, è vero o no? E il Signore ci ha dato questa strategia di, durante questa settimana di preghiera, che comincerà l'11 di gennaio, qua presenzialmente, ogni chiesa, nella sua chiesa, comincerà il proposito di preghiera. Noi faremo un sacrificio. A Firenze noi arriveremo
un'ora prima, e anche qui noi arriveremo un'ora prima. Invece di arrivare alle 4, noi arriveremo alle 3, perché noi faremo un periodo maggiore di preghiera, di consacrazione. Saremo qua in preghiera, visto che non possiamo digiunare di sera, perché è già sera, ma io invito la Chiesa a fare un digiuno collettivo dal tramonto del sabato fino alla domenica, fino all'orario che voi potete, perché ci sono persone che prendono medicina, altri che non possono perché lavorano, fanno altre cose, non possono fare. Ma noi partiremo col digiuno il 10, la sera del 10, quindi salteremo il pasto della sera di sabato come sacrificio al Signore e cominciamo questo digiuno fino alla mattina dell'altro giorno. A Firenze noi saremo in preghiera alle 9, concludendo il digiuno, e voi anche concludete il digiuno lì la mattina, non lì presenzialmente, ma potete fare a casa la conclusione del digiuno. Chi potrà essere anche lì, bene. Però non è obbligatorio. Ma di pomeriggio noi saremo qua un'ora prima in preghiera insieme, collettiva, di presenza. Amen? Perché Dio ci chiama a dare priorità, non per necessità, ma per priorità. Io non verrò per necessità, perché bisogno ho. Sì o no? Dicevo stamattina che quel cieco Bartimeo ha gridato: Gesù, figlio di Davide. Lui ha gridato perché aveva un bisogno, ma se lui sapesse chi era, non chiamava figlio di Davide, chiamava Gesù, figlio del Dio Altissimo. È vero o no? Quindi Gesù ha potenza per guarire, Gesù ha potenza per provvedere, per fare qualsiasi cosa, ma noi verremo non solo a chiedere perché ho bisogno, ma per priorità. Io vengo perché Gesù è la mia priorità. Amen? Quindi ci vediamo domenica alle 15 qua. Invece dal lunedì al venerdì, dal 12 al 16, non ci sarà nessuna attività nelle chiese in Italia nostre. Ogni sera, dalle 18:30 alle 19:30, noi ci collegheremo online tramite la piattaforma Google Meet per partecipare della preghiera collettiva. Tutti i fratelli di Sheadamit in Italia saremo insieme in quella preghiera. Un'ora solo. Non è difficile. Ah, ma io non so fare questo. Sa versare soldi o non sai? Chi sa? Giulia, non sai versare soldi dalla macchinetta, dalla macchina? Chi fa per te? Allora il figlio deve fare. Eduardo deve aiutare a collegarti sul telefono. Anche la Nati, mettetevi voi due insieme là con il telefonino e faremo quel momento insieme di preghiera per stare insieme in quel periodo di un'ora. E lì noi faremo quella preghiera lunedì, martedì, mercoledì, fino a venerdì. Nel sabato invece noi, dopo la preghiera della settimana, faremo una evangelizzazione. Ok? L'evangelizzazione, andremo a portare la parola del Signore alle persone. A Firenze noi faremo alle 15 di pomeriggio, perché i fratelli di pomeriggio possiamo trovare le famiglie al parco, di là, di qua. E anche qui, però, Talis farà con il gruppo qua, perché a volte noi faremo tutti insieme e non abbiamo quel numero e nemmeno raggiungiamo le persone di zona. Bisogna che le persone di zona conoscono qua, la chiesa qua, e le persone di là conoscono la chiesa là.
Quindi fratello Thales, con la famiglia, diacono Remo, con la famiglia, tutti i fratelli, e faranno questa evangelizzazione qua in zona, ok? Può essere lì nella piazza di San Giusto, perché ci sono tante persone anche lì, quell'orario, no, Ivanetti, di pomeriggio, con i bambini, con tutti. Quindi, perché la fiera è buono fare evangelizzazione nella fiera, ma le persone non si fermano. Invece di qua, possiamo avere qualche contatto, è vero o no? Quindi c'è questa convocazione per tutti i fratelli alle 15 di pomeriggio sabato. Questo gruppo sarà qua, l'altro gruppo sarà con me, il diacono Wallace là, e voi fate qua insieme. Invece nella domenica sarà il nostro culto di festa, un culto festivo dove noi qua celebriamo le primizie, e la primizia della missione qual è? La missione. Quindi sarà una serata missionaria e noi saremo qua radunati celebrando tutto ciò che il Signore farà. Amen? E come gli ebrei, loro celebravano la raccolta annuale in anticipo. Capito? Come loro facevano? In anticipo. Perché loro consacravano la terra per tutto l'anno. E quindi noi saremo qua nel 18 consacrando al Signore e dicendo: Signore, noi abbiamo pregato questa settimana e io voglio seguire questo anno la mia vita, tutta la mia vita, come ha detto il nostro diacono, cercando te, la tua presenza. Amen? Gloria a Dio. Quindi gli avvisi sono questi, l'agenda è disponibile anche su Instagram della Chiesa, e chi bisogna, io non so, dopo sarebbe meglio avere una lista, dopo parlo con Thales, per fare arrivare anche su WhatsApp delle persone, perché a volte su Instagram ne tutti hanno, ma abbiamo Facebook e Instagram, ok? Mettiamoci in piedi e ringraziamo il Signore. Fratelli, nostro gruppo di lavoratrici e lavoratori non si fermano mai. Noi abbiamo il pollaio Jehová Jireh, il nome del pollaio è Jehová Jireh, Dio provvederà. Che abbiamo le uova fresche dalle galline felici. Queste galline non sono tristi perché sono ben trattate e anche loro servono al Signore a loro modo. Amen? Quindi ci sono lì le uova delle galline felici, che tutto che vedete noi non vendiamo, questa è un'offerta. Quando voi prendete queste cose, acquistate, non state acquistando come in un negozio, è un'offerta che fate alla missione, ok? E le lavoratrici hanno preparato dei pacchetti di pangrattato fatto a casa, senza conservante, sano, e sono lì soltanto quanti pacchetti ci sono? Soltanto 17 pacchetti, pochissimi. Quindi, se noi siamo qua in 10, se ognuno prende 2, finito, no? Allora ci sono questi pacchetti di pangrattato che potete anche prendere per regalare a qualcuno e dire: guarda, questa è un'iniziativa della nostra Chiesa. E tutto quanto faremo e diamo, doniamo, offriamo è sempre per il proposito missionario. Infatti, il 18 nel nostro culto missionario noi avremo disponibile i nostri taloncini missionari, dove noi avremo quello impegno, ognuno liberalmente dirà: io questo anno vorrei impegnarmi con la missione, oltre quello che faccio. Se tu non puoi fare, non fai, ma oltre quello che già faccio, vorrei impegnarmi con
il proposito della missione, che quest'anno il nostro proposito è 2 paesi in Europa, che è Svezia e Albania, e 2 paesi in Africa, Kenya e Mozambico. E quindi noi abbiamo questa sfida all'estero e abbiamo anche la sfida locale, che sono aperture di 9 basi missionarie, sia in provincia di Verona a Nogara e in provincia di Belluno a Agordo. E abbiamo altre visite da fare qua a Firenze, che il Signore è che apre le porte. Amen? E ci sono cose già a cammino, ma preghiamo che Dio ci guidi, che sia il Signore. Amen? E abbiamo i nostri missionari che lavorano con noi, come la Jamili che lavora con noi nel palazzo lì di Montisceboli. Infatti abbiamo ricevuto oggi un bello resoconto della Jamili, che lei fa Pisa e Pomarante, tutte e 2 basi, e dai fratelli che vanno a prendere il pacco oggi, sono andati 6 persone nuove in chiesa a Pisa, tramite il pacco alimentare. E questo è possibile, fratelli, perché c'è la missionaria là, operando. E lei per andare là spende 40 euro di Pomarante a Pisa, ogni settimana. Non è facile. È sempre una spesa che noi diciamo, ma 40 euro non è niente, ma non è niente un giorno, non è niente una volta al mese, ma tutte le settimane. E quindi per questo noi pregheremo che lei abbia la patente e la macchina, perché riempirà quel furgone di là. Io ho già detto a lei, deve essere un furgone, come quello rosso di quest'uomo. Io sto già chiedendo a lui questo furgone rosso. Non dirò come il tuo, perché sennò chiederò già il tuo. Dirò il suo, va bene? Ringraziamo il Signore. E ho detto, Jamile, se Dio manda un pulmino così grande come questo, io ho coraggio. È coraggiosa. Glória a Dio, amen? E quindi continuiamo in preghiera per la missione all'interno d'Italia e anche all'estero, che noi avremo tutto questo impegno annuale. I taloncini servono per farci avere un riferimento di come noi lavoreremo, perché io devo dire al fratello in Albania, fratello, noi come chiesa ti aiuteremo con questo ogni mese. Devo dire in Kenya, perché c'è anche una ragazza che sta facendo l'università e noi aiuteremo. E quindi devo dire, guarda, noi aiuteremo questo con questo e non posso mancare. E quindi quando noi avremo questo taloncino, sarà un impegno che porteremo fino alla fine dell'anno, e che noi diremo, guarda, questo impegno è per te, questo, Jamile, questo è per te, e si farà la divisione. Questi soldi saranno usati solo per questi propositi, non per pagare affitto, non per comprare questo, comprare quell'altro, per niente altro che ciò che è stato già definito. Amen? Ringraziamo il Signore. Io vorrei invitare i cristiani, vieni a fare questa preghiera, che Dio ti alzi questo 2026 come un'aquila, perché per la tua meditazione è questo versetto, Isaia 40. Amen? Chi aspetta nel Signore avranno nuove forze. Amen? Che questo anno Dio ti dia molta forza e ti rinnovi potentemente. Vieni a fare questa preghiera, cristiani. E mio amico Vito là è cresciuto, era piccolino, quasi della misura di Aaron. Adesso è già grande, è un ragazzone. Mamma mia, sto invecchiando. Grazie, pastore. Ringraziamo. Signore, ti ringrazio, Signore, per questo giorno meraviglioso, perché il Signore ha permesso che siamo qua riuniti nel tuo nome. Che questo anno, Signore, sia un anno, Signore, che le tue promesse vieni, Signore, cumpri in tutta la nostra vita. Ti ringrazio per tutto, ti ringrazio per la vita di mio fratello, ti ringrazio, Signore, perché oggi
ha compiuto, Signore, una promessa. E Lui è ritornato nella tua casa e oggi, Signore, davanti, Signore, ai miei fratelli, io sono qui a testimoniare che il Signore è meraviglioso. Ti ringrazio, Signore, per tutto quello che Tu stai facendo, per tutto quello che hai da fare. Ti ringrazio, somente ti ringrazio per tutta la vita che oggi siamo qua riuniti, per tutti, Signore, che Tu hai fatto per noi. Grazie, Signore, in nome di Gesù. Un'altra cosa, dopo, chi ancora non segue la Chiesa su YouTube tutti hanno, no? Possono entrare. Entrate su YouTube, Shadam di Firenze, e iscrivetevi là, attivate le notifiche e lasciate un like. Un like, facciamo un like oggi? Un like. E popolo intelligente, un like. Mandiamo un like per chi ci vede su YouTube hoje, un like per voi. Dio vi benedica. Che la grazia del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo, il grande amore di Dio, nostro eterno Padre, la comunione e consolazione dello Spirito Santo siano con tutti noi, oggi e per sempre. Diciamo amen? Dio vi benedica, una buona settimana.